Parata La parata colorata è passata per la nostra strada. Fuochi d'artificio I fuochi d'artificio hanno illuminato il cielo notturno con colori brillanti. I fuochi d'artificio hanno illuminato il cielo notturno con colori brillanti. Carnevale Il carnevale aveva giostre e giochi per tutti. Il carnevale aveva giostre e giochi per tutti. Costume Indossava un costume da principessa per Halloween. Pallone Enormi palloni galleggiavano nella parata del ringraziamento. Giu-xin chi-qiu, dai gan-an-jie yu-xin-jong piau-fu-ca. Coriandoli Coriandoli piovero durante la celebrazione di Capodanno Musica La musica dal vivo suonava al festival musicale estivo. Sia-gi-in-ye jie-sang, jen-zo-sien-chan-in-ye. Cibo Si-wo Gli stand di cibo delizioso costeggiavano il terreno del festival. Meishi-tan-we yen-zo-jie-ri-chang di-fun-bu. Balli U-zhe Ballerini tradizionali si esibivano al festival culturale. Chiantong-wudau, zai-wen-wa-jie-sang-bio-yen. Tamburo Gu Il ritmo battente del tamburo riempiva l'aria. Gu de jie-zo tie-ma la kong-chi Maschera Le persone portavano maschere colorate per il ballo in maschera. Galleggiante Piaufu Galleggianti elaborati si muovevano lungo la strada nella parata. Piaufu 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 Tangguo I bambini hanno goduto di zucchero filato e dolce. Piaufu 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 Le famiglie facevano un picnic nel parco durante il festival. Bandiere Le bandiere di diversi paesi adornavano il festival. Venditori I venditori vendevano manufatti e merci fatte a mano. Artisti di strada Gli artisti di strada facevano giocoleria e intrattenevano la folla. Gare Bissà C'erano gare di mangiatori di torte e corse. Bincang cibisai e ginsai Giostra Cijing Le giostre emozionanti erano il punto forte della fiera. Le giostre emozionanti erano il punto forte della fiera. Arte Iisù Gli artisti locali esponevano le loro opere d'arte al festival. Gli artisti generali Dijifang Gli artisti Gli artisti Gli artisti Gli artisti